Artline Occhialeria. Dal 1994 il vero artigianato italiano. Quando il Made in Italy è vero Made in Italy. Cordiale buon pomeriggio, gentili amici e amiche alla visione e all'ascolto, come sempre puntualissimi davanti al nostro friulitv.net informazione per quanto riguarda insomma le notizie che si sono svolte oggi in Friuli Venezia Giulia, un veloce riepilogo delle notizie principali. Allora partiamo subito con Gorizia, perché abbiamo prima una notizia, poi vi faremo anzi ascoltare e seguire una dichiarazione al vetriolo del sindaco Rodolfo Ziberno. Prima però una notizia di cronaca. Nella serata dello scorso 26 gennaio si è reso necessario in via Ascoli l'intervento di una volante della questura a seguito della segnalata presenza di una persona intenta a suonare insistentemente i campanelli dei civici della via. Giunti sul posto e non trovando nessuno, gli operatori percorrevano le vie limitrofe individuando poco dopo in Corso Verdi un marocchino di 47 anni, già noto alle forze dell'ordine, in evidente stato di ebbrezza. Nel corso del controllo sono state rinvenute una bottiglia di brandy e un sacchetto contenente della sostanza, rivelatasi poi marijuana. La persona, che in un primo momento teneva un comportamento tutto sommato collaborativo, ha in seguito mutato l'atteggiamento, assumendo toni aggressivi nei confronti degli operatori di polizia, prima verbalmente, poi con una serie di epiteti ingiuriosi e minacciosi e anche fisicamente. Portato in caserma dopo le pratiche di rito e tra cui un poliziotto, una poliziotta è stata medicata dal pronto soccorso dopo che l'uomo, come detto, l'ha aggredita anche fisicamente. Dopo le pratiche di rito, l'uomo è stato associato alla casa circondariale di via Barzellini e posto a disposizione dell'autorità giudiziaria. Ulteriori indagini in corso. Come ho detto, restiamo a Gorizia perché adesso ascoltiamo l'intervento del sindaco Rodolfo Ziberna dopo che questa mattina sono uscite alcune note attraverso blog locali, anche Facebook, su aumenti di stipendi dei primi cittadini alla faccia della crisi e via dicendo. E allora questa è la dichiarazione, anzi la replica da parte di Ziberna, che in apertura ha annunciato insomma che ha formalmente sporto querela. Ma andiamo a capire di più nelle parole del primo cittadino. Do notizia ai cittadini che proprio alcuni minuti fa ho finito un incontro con la questura per avviare il deposito di una querela per diffamazione. E in queste ore che sta girando, sta invadendo letteralmente i social con delle notizie false, con delle fake news prive di ogni fondamento. La notizia sarebbe che questa giunta, la giunta Ziberna, si sarebbe aumentata l'indennità, si sarebbe aumentato lo stipendio. Nulla di più falso. Ma nessun comune del Friuli Venezia Giulia dal 2011, nessun comune, Gorizia, Monfalcone, Trieste, Udine, Grado, Gradisca, nessun comune può aumentare di un centesimo o diminuire di un centesimo l'indennità, lo stipendio di sindaco e della sua giunta. Nessuno, per legge, non è possibile, ripeto, per legge. Fanno girare una determina degli uffici, che è quello che mostrano è un atto obbligato, è una fotocopia che dal 2011 tutti i comuni devono fare, il comune di Gorizia dal 2011 fa, e non è competenza della giunta, ripeto, è un atto obbligato degli uffici, atto amministrativo, rigorosamente amministrativo, ma è ancora più grave perché queste false notizie, queste fake news giungono da chi? Da consiglieri comunali. Facciamo anche i nomi: Serenella Ferrari, Andrea Picco, o pagine come Gorizia 3.0, che si sappia. Perciò delle due l'una: o non conoscono le leggi, non sanno leggere un atto amministrativo, ed è comunque cosa grave, oppure sono evidentemente in malafede. Da cittadino, prima ancora che da sindaco, da cittadino io sarei indignato se il mio sindaco si aumentasse anche di un solo euro all'anno la sua indennità, nel momento in cui le famiglie non riescono a raggiungere fine mese, non riescono a dar da mangiare tante famiglie anche alla propria famiglia, ai propri figli. E sono indignato
da cittadino, che questi consiglieri comunali, questi amministratori stanno speculando su questo dramma, sul dramma che vivono tante loro famiglie di concittadini, sulla pelle della gente. Stanno speculando sulla pelle della gente esclusivamente per campagna elettorale. Vergogna, vergogna, vergogna! Queste le dichiarazioni del sindaco Rodolfo Ziberna. Torniamo in studio per proseguire nel nostro audio-video giornale. Ci trasferiamo per la precisione a Trieste perché ci sono state delle condanne quest'oggi, mentre partono tra poco le immagini di copertura. Giustamente dicevamo condanne da 4 a 6 anni per il reato di autoriciclaggio. Sono state inflitte ai 3 imputati protagonisti dell'acquisto della storica azienda portuale Depositi Costieri, Renato Smimmo, Pasquale Formicola e Giuseppe Della Rocca, nel maggio del 2017. Il collegio del Tribunale di Trieste, presieduto da Enzo Truccellito, ha accolto la tesi accusatoria del PM titolare dell'inchiesta, Lucia Baldovin, che ha coordinato le indagini svolte dagli uomini del nucleo di polizia economico-finanziaria della Guardia di Finanza di Trieste. Pene minori sono state inflitte a Tiziana De Falco, moglie di Formicola, ed Anna Smimmo, figlia di Renato, alle quali sono stati imputati reali più che altro fiscali. Restiamo sempre nel capoluogo regionale, ma ci spostiamo per quanto riguarda il porto di Trieste, perché ci sono importanti novità anche in questo caso, come si dice. Importanti novità, come detto, per vediamo se la notizia è il bello della diretta anche questo, perché chiaramente deve succedere, no? Proprio perché salta lo schermo e dunque dobbiamo riprendere tutto da capo per quanto riguarda la notizia. Dicevamo, ci sono importanti novità per quanto riguarda il porto di Trieste per gli sviluppi. Intanto proseguono le immagini di repertorio, bisogna avere un attimo di pazienza, ci siamo quasi. Ecco qua, la notizia sta tornando, il bello della diretta anche questo, come dicevamo. Vediamo se il portale si apre. Un attimino ancora, eccoci qua. Allora, dicevamo, Porto di Trieste, eccolo qua, Porto di Trieste, dicevamo importante novità perché un progetto di digitalizzazione delle procedure doganali è stato avviato nel Porto di Trieste dall'Agenzia delle Dogane e dei Monopoli in collaborazione con l'autorità di sistema portuale del mare Adriatico orientale, che ha realizzato in via sperimentale il preavviso delle merci in arrivo nello scalo con il supporto operativo del Comando Generale della Guardia di Finanza. Il progetto, spiega la nota, nasce nell'ambito del tavolo tecnico permanente tra le dogane e l'Authority Giuliana, che ha lo scopo, tra gli altri, di digitalizzare le procedure doganali nel porto, con l'obiettivo di ottimizzare i tempi di arrivo ed entrata nelle aree portuali, decongestionare i varchi portuali, automatizzare il visto entrate e uscite in punto franco, rilevare automaticamente anomalie sulla movimentazione delle merci, procedere al monitoraggio doganale e logistico dei flussi delle merci di rilevanza doganale. E con questa notizia vi ringraziamo per l'ascolto e la visione. 15:05, rigorosa diretta. Ci scusiamo anche per il piccolo inconveniente tecnico, ma come si dice in questi casi è proprio il bello della diretta. Vi auguriamo buon proseguimento di giornata. Vi diamo appuntamento più tardi per gli aggiornamenti con infofriulitv.net. Buon pomeriggio e saluto a tutti. Artline Occhialeria. Dal 1994 il vero artigianato italiano. Quando il Made in Italy è vero Made in Italy.